Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche e affettive per la prima parte di settembre 2023. Wow, abbiamo la carta del Papa, amici del cancro. Quando c'è il Papa si parla sempre di qualche tipo di ufficializzazione, può parlare anche di contratti, nello specifico fa riferimento al contratto di matrimonio, ma è anche una carta che potrebbe parlare di tradizioni, di feste, di ritrovi, diciamo, nella comunità. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico. Intanto, come sempre, vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare proprio nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare Ascendente, Segno Lunare o Venere. Nella descrizione del video trovate una guida che vi spiega come unire il significato di più oroscopi, trovate la mia email nel caso vogliate contattarmi e trovate anche altri link a video che potrebbero interessarvi, come per esempio anche le previsioni del secondo semestre 2023. Ragazzi, partiamo con l'eremita, un 5 di spade, un 2 di bastoni, abbiamo un cavaliere di spade, un 2 di coppe, l'imperatrice e un cavaliere di spade. Scusate, un fante di spade, il cavaliere era già qua. Mm. Ragazzi, si parte dall'eremita al contrario. Ho come l'idea, c'è anche un 5 di spade in effetti, che ci sia una sorta di confusione mentale su quello che potrebbe essere il riconoscimento per voi della società, della comunità di cui ci parla questo Papa. Normalmente quando c'è l'eremita al contrario perché o non si vuole vedere un certo tipo di verità o è perché non si vuole stare soli, ragazzi. Quando c'è l'eremita di solito c'è tanta solitudine, volontaria o no, però c'è tanta solitudine. E il 5 di spade mi dice che anche qui avete una sorta di confusione mentale, infatti poi avete anche un 2 di bastoni che è una carta di forte indecisione. Allora, se fosse una questione romantica, visto che qui abbiamo anche un 2 di coppe, vi dico che potrebbe essere l'altra persona che tende a scappare con questo cavaliere di spade. Andiamo a vedere carta per carta. Ripartiamo dall'eremita. Io intanto vi ricordo che ho tolto una fascia di abbonamento, quindi da 2 siamo passati a una e con questa fascia di abbonamento avete accesso ai video esclusivi riservati agli abbonati. Per chi non fosse riuscito a fare l'upgrade dalla fascia bassa di prezzo alla fascia alta, adesso, essendoci solo più una fascia di prezzo, dovreste riuscire a fare l'abbonamento che vi dà appunto accesso ai video. Allora, abbiamo il re di pentacoli, ragazzi, un appeso e la carta del giudizio. Ragazzi, io qui ho come la sensazione che o vi siete già resi conto di qualche cosa o vi renderete presto conto di qualche cosa, perché avete l'appeso, che comunque è una carta che vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, perché è a testa in giù. E poi c'è il giudizio però, che è una carta di risveglio spirituale. È anche una carta di chiamata, quindi per qualcuno vi dirò che potrebbe farsi vivo questo re di pentacoli. Però ho come la sensazione che o ripeto lo avete già fatto questo lavoro o lo farete a breve, però è come se vi rendeste conto di qualche cosa che prima non vedevate. Andiamo a vedere il 5 di spade. 2 di bastoni e Papa nuovamente, ragazzi.
come se ci fosse una sorta di indecisione, di confusione, perché il 2 di bastoni ce l'avete qui e ce l'avete qui, su come muoversi, su cosa fare, sul se ufficializzare questa questione, diciamo così. Andiamo a vedere, potrebbe essere una persona sposata per qualcuno, Viro. Andiamo a vedere il 2 di bastoni, 6 di coppe, 7 di pentacoli e 5 di bastoni. Ragazzi, io credo che qui con questo 6 di coppe ci sia una sorta di sogno romantico che voi state nutrendo. E c'è anche poi un 7 di pentacoli e un 5 di bastoni. Ho come la sensazione che stiate un po' lottando per riuscire a raggiungere questo sogno. Tenete presente che il 7 di pentacoli è una carta statica, una carta di fermo, esattamente come l'appeso hanno un'energia, diciamo, di attesa, no? E, però avendo anche questo 5 di bastoni ho come la sensazione che stiate difendendo un qualche tipo di sogno. Può essere proprio magari con questo re di pentacoli. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Di nuovo eremita 8 di spade. Dunque, ragazzi, con quest'otto di spade ho la sensazione che siate voi che vediate più nero di quello che è. Quando c'è un 8 di spade si parla sempre di un auto boicottaggio mentale. Ok, qui la figura sembra apparentemente legata, però in realtà le corde sono morbide, lei potrebbe slegarsi da queste corde e togliersi la benda, ma è talmente convinta di non poterlo fare che rimane lì così. Mm. Ragazzi, considerato che c'è il cavaliere di spade al contrario, potrebbe anche essere una sorta di rapporto o relazione un po' intermittente. Andiamo a vedere il 2 di coppe. 5 di spade. 10 di bastoni. Allora, il 2 di coppe è una bella carta, promette bene, parla di incontri, di fidanzamenti, di unioni, di compromessi, ma considerato che abbiamo queste due carte, ragazzi, io credo che qua dobbiate proprio pulire l'idea che avete di relazione romantica, di sogno, perché quando c'è un 6 di coppe si parla sempre di una relazione di tipo platonico, è l'amore da sogno che si vive quando si è adolescenti, quando è tutto bello, quando è tutto rosa. Ecco, bisogna un attimino svegliarsi da questo sogno e togliersi dalla confusione mentale e lasciare soprattutto indietro certe aspettative nei confronti dell'altro o magari nei confronti della relazione che forse non hanno tanto ragione di esistere, per quello che avete l'eremita due volte. Io credo che qua dobbiate proprio scavare un po' a fondo, cercare la vostra verità, capire cos'è che vi fa sentire limitati in generale all'interno di una situazione e poi nello specifico all'interno di questa situazione o relazione, ok? Però qui è come se aveste bisogno di ripulire un pochettino certe idee. Andiamo a vedere l'imperatrice. Abbiamo un'altra carta di sogno, un 9 di coppe e un cavaliere di coppe. Allora ragazzi, io qui ho come la sensazione che poi non è così per tutti e spero che lo sia per meno persone possibile, però ho come questa sensazione che vi incontrerete con una persona, con una figura. ehm, Sarà un incontro più per mettervi tranquilli che non per realmente fare dei passi avanti, ok? C'è anche l'imperatrice al contrario. Non parla esattamente di espansione, ma di implosione, più che esplosione. Come
come si dice, espansione e contrazione. E qui perché ci sono delle idee confuse o su quello che è la relazione che avete con questa persona o su quello che sono le aspettative nei confronti della persona o della relazione, o considerato che c'è un 10 di bastoni, può anche essere che vi sentiate in dovere di farvi carico di alcune cose che però in realtà non sono vostre, per quello che avete le eremite due volte. Cercate di vederci chiaro. Non giustificate gli altri solo per paura di perdere, perché il 5 di spade ce l'avete una volta qui, due volte, confusione mentale. Qui avete l'otto di spade, è una carta che dice che avete una sorta di benda davanti agli occhi, come se non vedeste qualche cosa. Però ripulitevi dalle aspettative, cioè quando fate qualche cosa chiedetevi il risultato, chi se lo, cioè cosa mi aspetto come risultato, è un'aspettativa mia, un'aspettativa di qualcun altro, ok? Perché poi alla fine si rischia che magari uno fa tanto, ma il riconoscimento che si vorrebbe non arriva. Tenete presente che abbiamo, adesso poi vediamo anzi vediamolo subito, il fante di spade, abbiamo un 7 di bastoni, e la giustizia è il contrario. Tenete presente, vi stavo dicendo, che i cavalieri che ci sono tutti e due a testa in giù. È come se ci fosse la controparte che vuole scappare o che non è presente o che non fa dei passi avanti, cioè li fa, ma è come se fossero finti, ragazzi, fittizi. È come fare un passo in avanti e due indietro. E vi dico così perché abbiamo due volte 5 di spade, che confusione mentale. Abbiamo l'otto di spade e poi ragazzi abbiamo anche la giustizia al contrario, c'è qualche cosa qui che è da mettere in equilibrio. Tenete presente che quando c'è il fante di spade e la giustizia è un consiglio a leggere bene qualsiasi tipo di accordo dobbiate sottoscrivere nei minimi dettagli. Avete due volte il Papa, carta di contratto, giustizia al contrario, carta di rottura di contratti. Ci sono dei contratti qui da mettere a posto, secondo me, nella prima quindicina di settembre. Non fatevi mettere sotto, ok? Non abbassate le difese solo perché magari non sapete bene da che parte andare o perché avete paura di perdere l'altra persona. Fate valere i vostri diritti, ok? Capite qual è la vostra verità, cosa è valido per voi, cosa funziona per voi, quello che sentite dentro. Ok, andiamo a vedere un oracolo, due oracoli in realtà. Ragazzi, diciamo che con il Papa è come se ci fosse una sorta di inizio di, diciamo, ufficializzazione, piuttosto che ritrovo a livello di tradizioni e cose così. Però poi ho come l'idea che non, cioè che caschi un po' tutta la cosa, che vada un po' tutto in fumo, come se ci fosse magari un sì, dai, facciamo quella roba lì, piuttosto che organizziamo quella cosa lì, e poi per X motivi non vada esattamente come avevate pianificato. Andiamo a vedere un oracolo di questi, poi vado a prendere uno degli altri. Paradiso, felicità, espansione. Parla di divertirsi l'un l'altro. Sì, è un po' come se vi dicessero godetevi il momento senza pensare troppo a accordi, contratti, persone esterne. Andiamo a vedere ancora un oracolo di questi. Vi dico, la cosa che mi fa rimanere lì, perché comunque a parte, cioè nel senso abbiamo il Papa e comunque queste non sono proprio carte bruttissime, però la cosa che mi fa rimanere lì è questa zona della lettura, sinceramente, perché quando l'imperatrice al contrario parla di qualche cosa che non si espande e qui abbiamo altre due carte a testa in giù, come se le cose non andassero nel senso che volete voi. Se per caso state cercando dei figli, è come se non vi metteste d'accordo col partner. Può anche essere perché magari convivete e non siete sposati e per voi magari è importante sposarvi prima di fare un certo tipo di passo. Fatemelo sapere nei commenti. Andiamo a vedere ancora l'ultimo oracolo. Carta numero 6. Ragazzi, questa carta
vi... è come se vi dicesse di lasciarvi indietro qualche cosa. Parla dei cicli della vita, quindi che qualche cosa inizia, poi arriva alla fase di apice e poi ricomincia la discesa per ritornare, diciamo, al punto di partenza, no? Anche questa è una carta che vi parla di lasciare andare, esattamente come il 10 di bastoni, ok? C'è qualcosa qui che dovete lasciare andare. Normalmente quando c'è un 10 di bastoni sono o responsabilità o aspettative o sensi di colpa. Bene, amici del cancro, io spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare le energie nel prossimo periodo. Potete farmelo sapere con un like, un commento, con la vostra iscrizione. Se avete piacere potete fare una donazione o abbonarvi. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!